Cerchi un programma per creare un watermark? Prova Photoworks, un editor di foto intelligente. In questo video ti mostreremo come creare un watermark, applicarlo a più immagini e salvarlo come modello per un utilizzo futuro. Quindi iniziamo. Apri la tua immagine in Photoworks. Passa alla scheda Testo e cornici e scegli Testo. Digita la didascalia. Posizionala dove vuoi. Ingrandisci o rimpicciolisci le dimensioni. Se desideri creare una filigrana con una firma personalizzata, passa alla scheda delle impostazioni. Scegli un carattere che ti piace. Puoi anche regolare l'opacità e aggiungere un contorno. Se vuoi rendere la filigrana più prominente, aggiungi un'ombra e regola le sue impostazioni. Devi aggiungere la stessa filigrana a un'altra foto? Quindi passa alla scheda Modelli e premi il pulsante Salva modello. Salviamo l'immagine modificata e vediamo come puoi utilizzare il modello creato. Basta aprire una nuova foto. Clicca sul modello e la filigrana verrà aggiunta automaticamente. Hai molte foto che hanno bisogno di watermark? È facile da fare. Apri una delle tue foto e fai clic su un modello creato in precedenza. Una volta applicato, salva l'immagine e passa a quella successiva. Pochi clic e le tue foto con filigrane sono pronte. Puoi anche utilizzare l'opzione Testo se crei cartoline o devi aggiungere didascalie a più immagini. Regola tutte le impostazioni del testo. Salva la tua didascalia come modello e aggiungila semplicemente alle immagini. Ora sai come creare un watermark per le foto. Scarica PhotoWorks e aggiungi filigrane alle tue immagini senza sforzi.